Ehi, là sotto sarà pieno di alghe e di meduse. Mi strappi le mutandine, vedrà. Il mio strumento è più robusto di un cobra. Deve lacerare orribilmente. Orribilmente, orribilmente vedrai. Ci avrei giurato. Odora di muschio, profuma d'ambra. Che voglia di pescare nella tua materia prima. Ma che voglia di tuffarmi per la grande pesca. Quasi svengo all'idea. Basta con i sentimenti, passa l'azione. Sbottona, sbottona. Ah, i tuoi pantaloni, che universo. Sbottona. I love you. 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 Nessun superlativo è abbastanza forte per descrivere esattamente che cos'è un ciclone Tra poche ore negli Stati Uniti saranno molti